Tra due cuori che si amano non servono parole. Amare è saper dire ti amo, senza parlare. Non conosco altra ragione di amarti, che amarti. Forse per il mondo sei solo una persona, ma per me la tua persona è tutto il mio mondo. Mi chiedo in verità, che cosa mai abbiamo fatto prima di amarci? Grazie.